Difficile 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 Perdere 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 Tenere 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 Foresta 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 Chiamata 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 Assente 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 Prima colazione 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 Mela Mela Figlia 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 Posta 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 Difficile Difficile Perdere Perdere Tenere Tenere Foresta Foresta Chiamata Chiamata Assente Assente Prima colazione Prima colazione Prima colazione Mela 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 Figlia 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 Posta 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 Umano Umano Fly Umano Umano Camminare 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 Spalla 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 Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Parte inferiore Costoso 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 Adesso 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 Pregare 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 Sangue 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 Trigione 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 Studia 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 Umano Umano Camminare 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 Spalla Spalla Prigione Parti Sele Interiore Parti Inferiore Costoso Costoso Adesso Adesso Pregare Pregare Sangue Sangue Prigione Prigione Studia Studia Padre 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 Nero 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 Verdura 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 Animale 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 Raccontare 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 Catturare Fiore Grande Valle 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 Padre Padre Nero Nero Verdura Verdura Animale Animale Raccontare Raccontare Aspro Aspro Catturare Catturare Fiore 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 Grande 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 Valle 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 Nipote Nipote Orgoglio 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 Genitori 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 Medico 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 Orologio Orologio Dipingere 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 Latte Lattes Latte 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 Bisogno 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 nipote nipote alto alto orgoglio orgoglio forchetta genitori genitori medico medico orologio orologio dipingere dipingere latte latte serpente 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 colla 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 caccia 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 prima prima acqua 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 co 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 orso serpente serpente colla colla caccia caccia prima prima acqua acqua tirare tirare taglio taglio fortuna fortuna righello orso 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 abbaiare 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 ponte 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 leggere leggere website leggere leggere Alle o leggere Cavallo Invitare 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 Infornare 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 Eroe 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 Bella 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 Ciotola Ciotola Abbaiare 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 Ponte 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 Dopo Dopo Ponte Leggere Ponte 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 Infornare. Eroe. Eroe. Bella. Bella. Ciotola. Ciotola. Affamato. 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 Piace. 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 Votazione. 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 Magro. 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 Piede. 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 Guidare. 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 Delfino. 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 maiale stomaco stomaco affamato piace piace votazione votazione magro magro piede guidare guidare delfino delfino gamba gamba maiale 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 stomaco stomaco cura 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 modificare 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 mostrare pranzo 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 su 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 collo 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 piangere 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 serratura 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 odiare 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 sedersi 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 cura cura modificare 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 mostrare mostrare pranzo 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 su su Collo Collo Piangere Piangere Serratura Serratura Odiare Sedersi Stare in piedi Stare in piedi Barbiere Barbiere Lode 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 Zanziara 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 Insieme Insieme Dormire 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 Maiale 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 lucro Immagine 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 Barbiere Lode Lode Zanzara Zanzara Insieme Insieme Dormire Dormire Bocca Bocca Maiale Maiale Freddo Immagine Immagine Nel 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 Porta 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 Pingere Spingere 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere argento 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 fumo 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 dentista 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 ancora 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 nonno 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 spazzola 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 nel nel porta porta spingere spingere sorriso sorridere sorriso sorridere argento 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 fumo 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 dentista dentista ancora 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 nonno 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 spazzola spazzola selvaggio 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 Torre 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 Caldo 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 Volere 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 Vendere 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 Dente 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 Prendere In prestito Prendere In prestito Prendere Prendere In prestito Prendere In prestito Pisello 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 Prendere Fri Prbefore Prendere Prendere poliziotto poliziotto selvaggio torre caldo caldo volere volere vendere vendere dente dente prendere in prestito prendere in prestito pisello pisello friggere friggere poliziotto poliziotto assetato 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 contare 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Giacca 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 squillare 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 presto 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 famiglia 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 piccolo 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 chiaro chiaro contare contare gomma per cancellare gomma per cancellare giacca giacca squillare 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 presto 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 figliare famiglia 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 piccolo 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 chiaro chiaro pavimento mamiglia parimento papimento parimento pawimento vedere chiedere chiedere panna volo figlio figlio bicicletta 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 seguire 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 triste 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 lungo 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 lieto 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 pavimento pavimento vedere vedere chiedere chiedere pallavolo pallavolo figlio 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 bicicletta bicicletta rispettura rispettate seguire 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 Lieto. Morire. Arretrato. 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 Tacquino. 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 Coraggioso. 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 Coniglio. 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 Coraggioso. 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 Volpe Esame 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 Sandwich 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 Pazzo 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 Morire Arretrato Arretrato Tacquino Tacquino Coraggioso Coraggioso Coniglio Coniglio Gomito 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 Volpe Volpe Come mettere? Esame Esame Sandwich Sandwich Pazzo Pazzo Insegnante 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 Romanzo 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 Bomba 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 Bene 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 Ventoso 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 Preoccupazione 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 Atticare Arrabbiato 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 Inviare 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 Segreto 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 Gatto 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 Insegnante Insegnante Romanzo Bomba Bomba Bene Bene Ventoso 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 Preoccupazione Preoccupazione Arrabbiato Arrabbiato Inviare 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 Segreto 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 Gatto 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 Gesso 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 Forbici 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 Passore Blu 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 Uccidere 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 Zio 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 Colpire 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 Mossa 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 Sposare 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 gesso aspettare forbici dispessore blu uccidere viola viola colpire colpire mossa mossa sposare sposare riso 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 gli sport indietro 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 male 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 matita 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 cucina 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 dado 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 matita lavaggio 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 matita arrivo giù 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 riso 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 gli sport indietro indietro fare male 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 Matita Cucina Dado Lavaggio Arrivo Arrivo Giù Giù Il petto Il petto Il petto Il petto Forte Forte Pagare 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 Scusa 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 Sedia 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 Grigio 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 Verde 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 Punto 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 Ascolta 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 Dire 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 Il petto Il petto L'altro Forte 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 Pagare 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 Scusa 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 Sedia sedia grigio grigio verde verde punto punto ascolta ascolta dire dire cane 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 program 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 cappello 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 dare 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 nuvoloso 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 grido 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 fabbrica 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 pensare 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 Aquila Osso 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 Cane Cane Programma Programma Cappello Cappello Dare Dare Nuvoloso Nuvoloso Grido Grido Fabbrica Fabbrica Pensare Pensare Aquila Aquila Osso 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 Chena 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 Hanagra Chena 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 guarda pompiere pompiere giocare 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due veloce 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 pollo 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 basso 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 cena cena hanatra hanatra zio zio guarda guarda compiere pompiere pompiere Veloce. Pollo. Pollo. Basso. Basso. Turno. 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 Venire. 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 Zucchero. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Braccio. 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 Orecchio. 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 Godere. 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 Passo. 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 Visita. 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 Farfalla. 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 Turno. Turno. Venire Venire Zucchero Zucchero O rompere O rompere Braccio Orecchio Orecchio Godere Godere Passo Passo Visita Visita Farfalla Farfalla Squalo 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 Sognare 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 Dito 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 Notare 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 Pane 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 Interruttore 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Paura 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 Imparare Imparare I'mparare Imparare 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 Squalo Squalo Sognare Sognare Dito Dito Notare Notare Pane Interruttore Dai un'occhiata A buon mercato A buon mercato Paura Paura Imparare Imparare Muscolo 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 Presto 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 Mano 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 Bebe Pepe Piatto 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 Avere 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 Attraver Attraverso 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 Porto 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 sia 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 rendere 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 muscolo muscolo presto presto mano mano pepe pepe piatto piatto avere avere attraverso attraverso corto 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 sia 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 rendere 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 vecchio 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 aula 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 tartaruga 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 crescere sopra rana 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 enorme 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 vittoria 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 viso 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 Aula. Tartaruga. Tartaruga. Crescere. Crescere. Sopra. Sopra. Rana. Rana. Enorme. Enorme. Vittoria. Vittoria. Viso. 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 Grazie. Grazie. Linguaggio. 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 Acquistare. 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 Cibo. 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 Uso. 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 Presente. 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 Gan. Un. Gan. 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 Acquistare. Acquistare. Cal. Anja. Basil. Occistare. Acquistare. Acquistare. Occhio Astuccio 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 Cucinare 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 Formica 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 Linguaggio Linguaggio Acquistare Acquistare Cibo Cibo Uso Uso Presente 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 Astuccio Astuccio Cucinare Cucinare Formica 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 Destra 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 Dissegnare Disegnare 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 Ottenere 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 Viaggio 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 Amore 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 Disegnare Ottenere Ottenere Passaggio Passaggio Viaggio Viaggio Ridere Ridere Amore Amore Gonna Gonna Infermiera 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Pulito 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 Lavoro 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 Cravatta Stivali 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 Infermiera Provare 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 Correre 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 Piano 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 Povero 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 Infermiera Infermiera Il giro Il giro Pulito Pulito Lavoro Lavoro Cravatta Cravatta Stivali Stivali Provare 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 Correre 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 Pien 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 Povero, amaro, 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 giallo, giallo. Giallo, giallo, giro, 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 giro. Messaggio, messaggio, messaggio. Fermare, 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 fermare. Camicia, camicia. Camicia, camicia. Menzogna. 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 Bagnato. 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 Vivo. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Amaro. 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 Giallo. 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 Giro. Giro. Torment. Termare. Amaro. Camicia. L'ora. Menzogna Menzogna Bagnato Vivo Vivo Dietro a Dietro a Insegnare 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 Fresco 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 Palestra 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 Semmina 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 Bere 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 Penne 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 Scan Conservare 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 Mettere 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 Partire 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 Allunno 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 Insegnare Insegnare Fresco Palestra Palestra Femmina Femmina Bere Bere Pelle Pelle Conservare Conservare Mettere Mettere Partire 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 Allunno Allunno Dolce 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 Leone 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 Amico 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 Naso Naso D D D D Buco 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 Palco Palcoscenico Sporco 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 Appena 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 Delce Dolce Leone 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 Scrivi Leone Scrivi Scrivi. Amico. Amico. Naso. Naso. Di. Di. Buco. Buco. Palcoscenico. Palcoscenico. Sporco. Sporco. Appena. Appena. Debole. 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 Giovane. Giovene. Giovane. Giovane. Pasto. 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 Restare. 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 Lento. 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 Libro. Libro. Libro Libro Mangiare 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 Bollire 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 Soffio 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 Capra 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 Debole Debole Giovane Giovane Pasto Pasto Restare Restare Lento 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 Libro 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 Mangiare Mangiare Bollire Pongiare Pongiare riempire vivere vivere topo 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 raccogliere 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 brutto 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 patata malato malato mucca mucca madre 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 riempire riempire vivere vivere topo topo raccogliere raccogliere brutto brutto contanti patata patata malato malato mucca mucca madre madre aereo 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 asciutto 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 giardino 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 riposo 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 conoscere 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 tempo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico in giro In giro. In giro. In giro. Spiacente. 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 Pollice. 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 Uoavo. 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 Aereo. Aereo. Asciutto. Asciutto. Giardino. Giardino. Riposo. Riposo. Conoscere. Conoscere. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. In giro. In giro. Spiacente. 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 Pollice. Pollice. Uovo. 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 Coltello. Uovo. Coltello. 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 Molto Moneta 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 Contro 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 Scrivania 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 Ufficiale Ufficiale Elefante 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 Dito del piede dito del piede manzo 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 coppia coppia coltello molto molto moneta moneta contro contro scrivania scrivania ufficiale ufficiale elefante elefante dito del piede dito del piede manzo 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 coppia coppia autunno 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 saltare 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 guardia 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 leva trasportare al v trasportare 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 Calzini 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 Facile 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 Tritare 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 Punto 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 Capo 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 Facile Lezione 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 Saltare. Guardia. Guardia. Trasportare. Trasportare. Calzini. Calzini. Facile. Facile. Tritare. Tritare. Punto. Punto. Capo. Capo. Lezione. Lezione. Prendere. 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 Solo. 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 Trova. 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 Scarpe. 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 Corpo. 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 Indossare. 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 Colore. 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 Speranza. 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 Parlare. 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 Gioia. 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 prendere prendere solo solo trova trova scarpe scarpe corpo corpo indossare indossare colore colore speranza speranza parlare parlare gioia gioia costa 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 risposta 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 capire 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 volare pesce calcio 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 finire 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 nonna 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 memoria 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 danza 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 costa costa risposta risposta capire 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 volare volare pesce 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 calcio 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 grass cay memoria danza danza